mani ruvide assaporare l'alba un vento ghiacciato sferza il ponte luccichio di una goccia rapita trappola di vetro e sale mani ruvide cuore limpido oltre la notte si staglia l'albero maestro cavalcando nel profondo blu nello sciabordio delle montagne si cerca un sorriso una speranza oltre la nebbia quanti ceri tra le onde intense preghiere come sulla terra così sull'oceano un piccolo scrittoio schizzi d'inchiostro memorie istanti preziosi unico vero forziere del vascello schizzi d'inchiostro